Quella. Quella? Pianta risotto polenta, questa. Questa? Sì. No, io questa non ce la faccio. Aspetta un momento. Anzi no. Guarda, siedi. Che succede? Vabbè. Bevi il tuo zabaglione e stai attento a non ubriacarti, che ci ho messo dentro un po' di Marsalino. Ubriacarmi io? E non fare quella faccia. Tanto lo so, whisky di qua, whisky di là, ma tu più che qualche bicchiere di vino non l'hai mai bevuto. Ecco, è ubiquo. L'ho messo per me. Finito? Allora, io ho fatto tutto quello che mi hai chiesto. Ho fatto i cori, ho fatto la deficiente con i baffi, mi sono beccata della piccola, della bambola e della tonda, ma io questa non la canto! E perché? Perché sono una cantante vera. Ma è una canzone divertente. No, no, è un'idiozia! Ho capito. Oh! Se non la vuoi cantare, io non ti obbligo di certo. Molto bene. La mia non è superbia, è che io questa canzone non la voglio fare, tutto qui. Poco poi vedi, ecco, mi è venuto un nervoso, mi fai tenere il nervoso, mi viene... Succede, succede. Ma poi non lo riesco a fare. Lo sai che se si canta balbuzie e singhiozzo spariscono? No. Se vuoi dirmi qualcosa, forse è meglio che canti. Giuda. Sentirti più, ma se hai deciso così tutto da sola, sì, autonomamente, sì, senza che nessuno mi dicesse niente, guarda, vado. Ma canti? Sì, sì. Cosa? Quella! Bravo! Chianti sotto polenta. Giorgio della cucchiera, Giorgio mi può portare ad Ascona sul lago maggiore. Chianti, potremmo mangiare risotto. Tanto amore. Un ristorante in piazza. Cavaliere. Signorina. Per favore. Un espresso. No, vino. Ah, vino. Giorgio.
Una notte con la luna, una barca, il lago, le montagne, le palme, giardini, rose, limoni.